importantissimo successo del francavilla che spugna il pinto di caserta e consolida il secondo posto allungando a più 5 sul bitonto per i sinnici privi di nole e croce decisiva la rete di gentile nella ripresa la prima opportunità del match di marca campana e cadrà il tredicesimo condottavi che prova la botta ad ottima posizione ma il pallone si alza oltre la traversa i lucani rispondono con un tentativo che non sortisce effetti i padroni di casa si rendono ancora pericolosi con feola che raccoglie una produzione divisente ma non inquadra la porta al ventisesimo favetta riceve spostato sulla destra avanza palalpedia e tenta un tiro che finisce fuori misura un minuto dopo melillo conclude improvvisamente dalla distanza e costringe carotenuto alla parata in due tempi alla mezz'ora falche ancora pericolosi con favetta che dato passi deviene scivolata di poco a lato quindi è mansù a strozzare la conclusione sull'altro fronte bel cross di melillo e cola cicchia anticipa petrucetti proprio sul più bello poco prima dell'intervallo il bomber ex tanto ci prova prima su punizione e poi con un sinistro al volo ma la mira gli fa ancora difetto e si va negli spogliatoi con il risultato che non si sblocca in avvio di ripresa altro tentativo di favetta con un raso terra che sfila al lato ma al terzo il neo entrato felleca mette in mezzo un palone pericolosissimo e navarro e prisco riescono ad evitare il peggio melillo prova la conclusione su punizione da distanza siderale e in area ospite di somma che sarà espulso per somme di ammunizioni manda fuori di testa e al 22esimo la risolve gentile con una perfetta punizione dalla lunetta foglia morta i campani non vanno oltre un gol annullato per fuorigioco al subentrato diaz e poco prima del triplice fischio de marco va un passo dal raddoppio ma il suo destro finisce sulla traversa e rimbalza fuori vince il francavilla che in classifica sale a quota 64 4